Buonasera a tutti. Buonasera a tutti. Sono contento di essere qui. Oggi il mio non parlo bene italiano, spero che vado a continuare a studiare questa bella lingua. Yolande, tu vas traduire pour moi. E poi ha detto, Yolande, fai la traduzione. J'ai appris, je comprenais bien, je parlais bien italien Parlavo bene italiano prima, il y a maintenant peut-être 10 ans, 10 anni fa, parce que je comptais venir jouer au foot à Turin. perché dovevo venire a giocare in una squadra a Torino, a calcio. Et c'est quand je suis arrivé au niveau du foot E poi quando sono arrivato a livello del calcio, que Dieu m'a mené dans l'adventisme. Dio mi ha portato nell'avventismo. On aura l'occasion de parler de ce témoignage demain. Avremo l'opportunità di parlarne meglio domani. Et c'est un plaisir pour moi È un piacere per me, et un privilège d'être avec des frères et sœurs. è un privilegio di essere con i fratelli e le sorelle. Et je remercie les anciens et le pasteur E ringrazio gli anziani e il pastore qui sont entrés en contact avec mon église et ma fédération pour que je vienne ici avec vous. che sono entrati in contatto con la mia chiesa e la mia federazione affinché venga qui. Parce que c'est très important, toujours dans la démarche de l'église, Perché è molto importante per la chiesa avere questa pratica fatta. de toujours se renseigner auprès de l'église ou de la personne ou de la fédération avant de permettre à quelqu'un de changer. Sì, di informarsi sempre presso la chiesa o presso la federazione prima di permettere alle persone di parlare alla chiesa. Donc je vous remercie Quindi vi ringrazio et nous allons prier pour faire notre petite méditation. e ora pregheremo per fare la nostra piccola meditazione. Prions ensemble. Preghiamo. Mon Père, Padre, quel privilège que tu nous donnes de venir devant toi. che privilegio quello che ci dai di venire davanti a te, Padre. Nous savons que Satan a beaucoup à réclamer dans notre vie, Père. Sappiamo che Satana ha tanto da reclamare nelle nostre vite, Mais nous venons dans le nom de Jésus-Christ, ma veniamo nel nome di Gesù dans sa justice, e nella sua giustizia, afin que tu nous purifies, Père, affinché tu ci purifichi de toute iniquité, di ogni iniquità, de tout péché di ogni que peccato nous avons conçu dans notre cœur che abbiamo concepito nel nostro et cuore dans notre pensée, Père. e nel nostro pensiero. Purifie tout un chacun ici présent, Père. Purifica ogni persona qua presente Que ta présence soit manifeste dans notre vie, Père. e che la tua presenza sia manifesta nelle nostre vite Et que Jésus-Christ soit le roi de notre cœur. e che Cristo sia il Re nel nostro cuore. Merci encore, Père, Grazie, Padre, pour le Saint-Esprit, per lo Spirito Santo, pour le sabbat, per il sabato pour Jésus-Christ. e per Gesù Cristo. C'est en son nom, Père, È nel suo nome que nous t'avons prié. che ti abbiamo pregato. Amen. Amen. La courte méditation La piccola meditazione che faremo, se trouve dans le livre de Luc. la piccola meditazione quindi si trova nel libro di Luca. Luc le médecin. Luca il medico. Lorsque vous êtes là, vous me dites Amen. Se ci siete mi dite amen, Si vous n'êtes pas là, vous dites Aie pitié de nous. se non ci siete dite Signore abbi pietà. Luc chapitre 10. Luca 10. Je vais lire Yolande va lire le verset 38 à 42. Luca 10 da 38 a 42 che dice: Mentre erano in cammino, Gesù entrò in un villaggio e una donna di nome Marta lo ricevette in casa sua. Marta aveva una sorella chiamata Maria, la quale, sedutasi ai piedi di Gesù, ascoltava la sua parola. Ma Marta, tutta presa dalle faccende domestiche, venne e disse: Signore, non ti importa che mia sorella mi abbia lasciata sola a servire? Dille dunque che mi aiuti. Ma il Signore le rispose: Marta, Marta, tu ti affanni e sei agitata per molte cose, ma una cosa sola è necessaria. Marta ha scelto la parte buona che non le sarà tolta. Amen.
Amen. Cette histoire nous raconte, quand on regarde dans la chronologie biblique, Questa storia, quando guardiamo nella cronologia biblica, ça se passe 6 mois avant la crucifixion de Jésus-Christ. accade 6 mesi prima della crocifissione di Gesù. Jésus-Christ va dans un village Gesù va in un villaggio. et le texte nous précise bien qu'il est entré dans la maison d'une dame. Il testo ci fa capire bene che è entrato nella casa di una signora. Si vous comprenez le contexte juif, Se capite il contesto giudaico, ce n'était pas courant de voir une femme qui a sa propre maison. non era usuale vedere una donna che aveva una casa propria. Vous savez ça, n'est-ce pas? Lo sapete questo? C'était toujours les hommes qui dominaient tout. Erano sempre gli uomini a dominare. Donc le fait que le Luc précise que cette femme avait sa maison, Quindi il fatto che Gesù fa questa precisione, ça montre que questo fa vedere c'était une femme qui travaillait dur. che era una donna che lavorava duramente. Et Jésus-Christ entre dans sa maison. E Gesù entra in questa casa. Le texte nous dit qu'elle avait une sœur qui s'appelait Marie. Il testo ci dice che aveva una sorella che si chiama Maria. Vous savez que Marie, c'est elle que Jésus qui savait délivrer de 7 démons. Sapete che Maria è quella che è stata liberata dai 7 demoni da Gesù. Et Jésus-Christ entre dans cette maison. E Gesù entra in questa casa Comme chez le peuple juif, e come nel popolo giudaico succedeva, ils avaient toujours l'habitude d'accueillir les autres avec beaucoup d'honneur. si accoglieva sempre gli ospiti con tanto onore. Et comme à l'habitude, E come a loro abitudine, Marthe se met à préparer tout ce qu'elle doit faire pour accueillir Jésus-Christ. Marta inizia a preparare tutto il necessario per accogliere Gesù. Elle s'empresse à vouloir rendre son hôte heureux. Lei vuole rendere il suo ospite felice. Et lorsqu'elle est en train de faire cette préparation, E quando sta facendo questa preparazione, le texte nous précise il testo ci dà questa precisione, que sa sœur Marie, che Maria, sua sorella, au lieu de s'asseoir, au lieu d'aller aider sa sœur, invece di andarla ad aiutare, décide de s'asseoir au pied de Jésus. decide di sedersi ai piedi di Gesù. Déjà, il faut comprendre que Dobbiamo capire prima, ce n'était pas facile pour une femme de s'asseoir au pied d'un rabbin. non era facile per una donna di andarsi a sedere ai piedi di un rabbino. Mais Marie, en regardant Jésus, Ma Maria, guardando Gesù, elle s'est sûrement dit, voici l'occasion pour moi d'écouter quelque chose que je n'ai pas l'habitude d'entendre. si è detta, questa per me sarà l'occasione di sentire qualcosa che non ho l'abitudine di sentire. Elle ne peut pas aider sa sœur, Non va ad aiutare sua sorella, mais sa sœur qui continue à faire le service pour honorer son hôte. ma sua sorella continua a fare il suo servizio per onorare Gesù. Mais comme beaucoup d'entre nous, Ma come tanti di noi, Marthe est stressée. Marta è stressata Et son stress se démontre par le blâme qu'elle fait à Jésus au sujet de sa sœur. e il suo stress si dimostra dal richiamo che dice a Gesù a proposito di sua sorella. Seigneur, Signore, cela ne te fait-il rien de voir que ma sœur me laisse seule pour te servir? questo non ti fa niente di vedere che mia sorella mi lascia da sola per servirti? Comme elle est en train de faire un reproche à Jésus, Siccome sta facendo un rimprovero, en blâmant sa sœur. richiamando sua sorella, Vous savez, lorsque dans notre cœur, sapete, quando nel nostro cuore qu'on n'est pas en paix avec Dieu, non siamo in pace con Dio, nous blâmons facilement les autres. facciamo facilmente dei rimproveri. C'est pourquoi dans Conquérant Pacifique, È per questo che Gli uomini che vinsero un quand Ellen White parle de la vie de Paul, quando la sorella White parla della vita di Paolo, pourquoi il demandait l'aide pour persécuter d'autres personnes, che andava a perseguitare i cristiani, c'est parce qu'il n'était pas en paix avec Dieu. è perché non era in pace con Dio. Toutes les personnes qui persécutent, Tutte le persone che perseguitano, toutes les personnes qui blâment les autres, tutte le persone che rimproverano gli altri, c'est parce qu'ils n'ont pas la paix avec Dieu. è perché non hanno la pace con Dio. Et elle veut faire le reproche à Jésus E vuole fare questo richiamo a Gesù, da Gesù, de laisser sa sœur écouter la parole de Dieu. affinché sua sorella non ascolti la parola di Dio. Mais Jésus-Christ, plein d'amour, Ma Gesù Cristo, pieno d'amore, se tourne vers elle. si gira e le dice: Marthe, Marta, Marthe. Marta. Remarquez bien, Notate bene, chez les Juifs, dai giudei, lorsqu'on t'appelle, on répète 2 fois ton nom.
chiama e si ripete il tuo nome per 2 volte, c'est parce qu'on va attirer ton attention. è perché si vuole attrarre la tua attenzione. Vous vous rappelez dans Simon, Vi ricordate in Simone? Simon. Simone, Vous vous rappelez aussi Jérusalem. Gerusalemme, Abraham. Abraham. C'est comme Jésus veut attirer l'attention de Marthe pour qu'elle puisse comprendre ce qu'il va lui dire. Gesù vuole attrarre l'attenzione di Marta affinché lei possa capire quello che lui le sta per dire. Le Seigneur lui répondit, E il Signore le rispose: Marthe, Marta, tu t'inquiètes et tu t'agites pour beaucoup de choses. tu ti affanni e sei agitata per molte cose. Jésus qui a remarqué l'inquiétude en Marthe. Gesù ha notato la preoccupazione in Marta, Cette inquiétude qui se traduit par le stress, questa preoccupazione che si traduce dal suo stress, à vouloir tout contrôler. a voler controllare tutto, Tellement contrôler qu'elle veut faire les choses bien qu'elle a perdu le sang-froid. volendo fare le cose talmente bene che ha perso la sua calma. Et voilà ce que Jésus dit dans le verset 42. E questo è quello che Gesù dice al versetto 42. Une seule chose est nécessaire. Una sola cosa è necessaria. Il dit une seule chose est Una sola nécessaire. cosa. Et puis il continue, il dit, Marie a choisi la bonne part, Maria ha scelto la parte buona, qui ne lui sera point ôtée. che non le sarà tolta. C'est-à-dire que Questo significa che le fait que Marie a décidé de s'asseoir au pied de Jésus, il fatto che Maria abbia deciso di sedersi ai piedi di Gesù, Jésus qui veut montrer ici que c'était la priorité pour chaque personne. Gesù qua vuol far vedere che quella è la priorità per ogni persona. Parce que nous voulons parfois servir Dieu, Perché noi spesso vogliamo servire nous Dio, voulons faire le service pour le Seigneur, vogliamo fare il servizio per il Signore, mais nous ne connaissons pas le Seigneur qui a donné ce service. ma noi non conosciamo il Signore che ha dato questo servizio. Et c'est pas vrai, mes frères et sœurs? Non è vero? C'est pas vrai, mes frères et sœurs? Non è vero? Combien d'entre nous, Quanti di noi nous voulons servir le Seigneur, vogliamo servire Dio, mais nous ne connaissons pas Jésus-Christ qui a donné ce service? ma noi non conosciamo Gesù Cristo che ha dato questo servizio? C'est pourquoi Jésus-Christ se tourne vers elle. È per questo che Gesù si gira verso di lei Une seule chose est nécessaire. e dice: una sola cosa è necessaria. Marie a choisi la bonne part, Maria ha scelto la buona parte, qui ne lui sera point ôtée. che non le sarà mai tolta. Vous savez que Sapete Marie avait tout perdu dans sa vie, che Maria aveva perso tutto nella sua vita? et Jésus dit bien, E Gesù dice: malgré qu'elle a tout perdu dans sa vie, anche se ha perso tutto, la seule chose qui ne pourra jamais être prise d'elle, l'unica cosa che non le sarà mai tolta c'est è le temps qu'elle a passé au pied de Jésus. il tempo che ha passato ai piedi di Gesù. Vous comprenez, mes frères et sœurs? Capite questo? Dites-moi, mes frères et sœurs, Ditemi, quel est le fratelli e plus grand sorelle, besoin du chrétien? qual è il più grande bisogno del cristiano? Ce n'est pas de connaître Jésus-Christ. Non è quello di conoscere Gesù. La vie éternelle n'est pas d'aller vivre dans le ciel. La vita eterna non è quella di andare a vivere nel cielo. Dans Jean 17, In Giovanni 17, verset 3, versetto 3, il dit la vie éternelle, dice: la vita eterna c'est qu'ils te connaissent. è che ti conoscano. Donc si nous ne connaissons pas Jésus, Quindi se noi non conosciamo Gesù, tout le service que nous allons faire pour lui, c'est zéro. tutto quello che faremo per lui è nulla. Parce que beaucoup de pharisiens ont servi Dieu, Perché tanti farisei hanno servito Gesù. mais ils n'ont pas reconnu Jésus quand il est venu. Hanno servito Dio, ma non hanno riconosciuto Gesù quando è arrivato. Notre plus grand besoin, Il nostro più grande bisogno c'est d'être assis au pied de Jésus-Christ, è di essere seduti ai piedi di Gesù, pour écouter Jésus, per ascoltarlo pour connaître le plan qu'il a pour nous. e conoscere il piano che ha per noi. Jésus-Christ qui est notre exemple, Gesù Cristo, che è il nostro esempio, on nous montre dans les Écritures, ci fa vedere nelle scritture, dans Marc chapitre 1er, in Marco 1, verset 35, Marco 1, 35, Jésus qui se levait de bon matin Gesù si alzava di mattina presto pour aller faire quoi? per andare a fare, Pour aller passer le temps avec son Père. per andare a passare del tempo con suo padre. Le mot bon matin ici nous fait référence quand la nuit était encore, donc c'est-à-dire 3h30, 4h. La parola di presto la mattina qui, la traduzione ci fa capire che quando era ancora molto presto, 3:30, 4 del mattino. Et c'était la priorité. Sì,
mi ha detto così, quando era ancora buio. E questa era la priorità, C'était la priorité de Jésus, era la priorità di Gesù, d'aller passer le temps avec son Père di andare a passare del tempo con avant de suo commencer padre, sa journée. prima di iniziare la sua giornata. Mais est-ce que c'est notre priorité? Ma questa è la nostra priorità, Notre anxiété, la nostra ansietà, nos inquiétudes le nostre preoccupazioni montrent fanno vedere que nous n'avons pas la paix avec Dieu. che non siamo in pace con Dio. La seule force qui peut nous donner la paix avec Dieu, L'unica forza che ci può dare la pace con Dio c'est de passer le temps avec Jésus, è di passare del tempo con Gesù, d'avoir son assurance avec nous. di avere di essere rassicurati. Lorsqu'on a l'assurance de Jésus, Quando siamo rassicurati da Gesù, la joie se manifeste sur notre visage. la gioia si manifesta sul nostro viso. Pourquoi nous sommes froids aujourd'hui, mes frères et sœurs? Perché siamo freddi oggi? Dites-moi, Ditemi. comment nous allons transmettre le message de l'amour, de l'évangile à des personnes, pourtant nous-mêmes on est froid? Come facciamo a trasmettere il messaggio dell'amore del Vangelo agli altri se anche noi siamo freddi? On n'a pas encore reçu l'amour de Jésus. Non abbiamo ancora ricevuto l'amore di Gesù. On est encore triste. Siamo ancora tristi. Il y a un manque de la bonne nouvelle dans notre vie. Quindi il Vangelo manca nella nostra vita. Questa è la dimostrazione. C'est pas vrai, mes frères et sœurs. È vero o no? Si on n'a pas cet amour, Se non abbiamo quest'amore, qu'est-ce que nous allons offrir aux gens? cosa offriremo alle persone? Et Jésus-Christ veut nous rappeler que c'est à ses pieds seulement qu'on pourra avoir cela. E Gesù qua ci ricorda che solo ai suoi piedi potremo avere questo. Sans passer le temps avec Jésus-Christ, mes frères et sœurs, Senza passare del tempo con Gesù, nous sommes fratelli, très dangereux. siamo molto pericolosi. Je répète que nous sommes très dangereux si on ne passe pas le temps avec Jésus-Christ. Lo ripeto, siamo molto pericolosi se non passiamo del tempo con Gesù Cristo. Un chrétien qui ne passe pas le temps avec Dieu avant de sortir chez lui Un cristiano che non passa del tempo con Dio prima di uscire di casa sera dangereux pour les autres. sarà pericoloso per gli altri. C'est pas vrai, mes frères et sœurs. È vero o no? Le chrétien qui marche sans le Saint-Esprit dans sa vie, Il cristiano che cammina senza lo Spirito Santo nella sua vita, que Jésus-Christ va lui donner. che Gesù gli darà. Vous savez que ce chrétien est comme quelqu'un qui sort de chez lui étant alcoolique et qui prend sa voiture et conduit. Sapete che è come un ubriaco che esce di casa e prende la macchina per guidarla? Vous allez causer des accidents Causerete degli incidenti sans la présence de Jésus-Christ. senza la presenza di Gesù. Mes frères et sœurs, Fratelli e sorelle, avons-nous Jésus-Christ? abbiamo Gesù, Est-ce que c'est notre priorité? è la nostra priorità. Pourquoi nous ne manifestons pas l'amour de Jésus-Christ envers les frères et sœurs? Perché non manifestiamo l'amore di Gesù Cristo ai fratelli e alle sorelle? Je vous rappelle que ce n'est pas un amour qui se dit sur les lèvres, Vi ricordo che non è un amore che si dice con le labbra, ça se manifeste dans l'action. ma si manifesta con le azioni. Parce que si on passe le temps avec Jésus-Christ, Perché se passiamo del tempo con Gesù, c'est comme un mari et une femme. è come un marito e una moglie. Plus ils passent le temps ensemble, Più passano del tempo plus ils insieme, commencent à se ressembler dans beaucoup de choses. più iniziano ad assomigliarsi in tante cose. Et Jésus veut que nous, en passant le temps avec lui, E Gesù quindi vuole che passando del tempo con Lui, afin que les autres voient Jésus à travers nous. gli altri vedranno Gesù attraverso di noi. C'est pourquoi Jésus dit une seule chose est nécessaire. È per questo che Gesù dice una sola cosa è necessaria Marie a choisi la bonne part, e Maria ha scelto la buona parte, qui ne lui sera point ôtée. che non le sarà mai tolta. J'espère que Io spero che nous choisirons la bonne part. sceglieremo la buona parte, De demander à Jésus-Christ, di chiedere a Gesù, aide-moi aiutami à passer le temps avec toi, a passare del tempo con à te, te ressembler. ad assomigliarti. C'est pourquoi dans 2 Corinthiens 3, verset 18, E per questo in 2 Corinzi 3, versetto 18, Paul nous dit bien, Paolo ci dice, en contemplant Jésus, contemplando Gesù, on est transformé siamo trasformati d'image, d'immagine de gloire en gloire. di gloria in gloria. C'est-à-dire, on ressemble à qui au fur et à mesure. Quindi a chi assomigliamo poco a poco? Je suis très étonné quand je viens. Je vous dis, c'est un privilège pour moi d'être adventiste. Vi dico, per me è un privilegio essere avventista. Quand je regarde cette année que je suis devenu chrétien, Quando mi ricordo di quest'anno in cui sono diventato en passant cristiano, par tout, je suis né d'une mère musulmane. sono nato da una madre musulmana, Je suis passé, après d'avoir cherché, je suis arrivé dans le christianisme. passando da tante tappe sono arrivato nel cristianesimo. J'ai de 34 000 religions chrétiennes.
Ci sono 34.000 religioni cristiane, Toutes ces religions, confessioni, ecco, toutes ces confessions cristiane. Tutte queste confessioni disent qu'elles suivent la Bible. dicono di seguire la Bibbia. Et quand Dieu m'a amené dans cette église adventiste, E quando Dio mi ha portato nella chiesa adventista, j'ai vu le beau message, ho visto il bel messaggio, mais je n'ai pas vu l'amour des personnes qui accompagnent ce message. ma non ho visto l'amore delle persone che accompagnano questo messaggio. J'ai vu des personnes froides. Ho visto delle persone fredde, J'ai vu des personnes médisantes. ho visto delle persone pettegole, Mais gloire à Dieu, j'ai aussi vu des bonnes personnes qui aiment Jésus-Christ. ma gloria a Dio ho visto anche delle buone persone che amano Gesù. Je comprends pourquoi dans le message d'Apocalypse chapitre 3, E così capisco perché nel messaggio di Apocalisse 3, dans le message de la Laodicée, il messaggio all'Odicea, Jésus-Christ se met à la porte, il frappe. Gesù è alla porta e bussa. Pourquoi il frappe à la porte? Perché bussa alla porta? Parce qu'il va entrer dans l'église. Perché vuole entrare in chiesa, Il veut entrer dans notre cœur. vuole entrare nel nostro cuore. Parce que sans Jésus, Perché senza Gesù nous serons comme Laodicée, saremo come la Odicea, froids. freddi, Vous comprenez mes frères et sœurs? capite? Donc nous allons prier. Quindi adesso preghiamo, Je vais demander au pasteur de prier pour nous, chiedo al pastore di pregare per noi pour que nous puissions, affinché possiamo, comme Marie, come Maria, choisir la bonne part. scegliere la buona parte. Amen. Amen. Prions. Buon Padre Celeste che sei qui nella tua casa, siamo felici di aver accolto questo messaggio di risveglio, questo messaggio che ci richiama all'esperienza che abbiamo vissuto o che avremmo dovuto vivere con te. E ti chiediamo, così come l'appello che ci ha fatto William, che noi possiamo, Signore, rinnovare questo incontro ogni mattina, che possiamo come tuo figlio cercare il tuo volto, cercare la grazia di tuo figlio e cercare la potenza dello Spirito Santo, perché quando usciamo, quando incontriamo i nostri impegni quotidiani e le persone, possiamo farlo con un volto sereno, con un volto che possa esprimere questa unione, questo legame, questa conoscenza, perché come William ha raccontato, ha spiegato, questa esperienza non potrà mai esserci tolta. Aiutaci, Signore, perché la quotidianità e i nostri impegni, le nostre difficoltà a volte ci fanno dimenticare che senza questo contatto quotidiano non è possibile mantenere un legame certo e forte con te. Realizza in noi questo, secondo il tuo amore e la tua volontà, nel nome di Cristo Gesù. Amen. Amen.